Compagni nei campi ci sono le mondine che sono piegate e aspettano quello Andate lì dietro, mostrate il martello, scendate giù in piazza, portate l'ombrello Viva Marx, viva Brenghi, viva Sconsensup Presidente Berlusconi, non era così la canzone, parlava di falce e martello Guardi, infatti mi sembrava anche a me, solo che se mi porto la falce, il martello, l'ombrello Che ho pure il cane, cosa c'entra? Quante mani c'ho io Indovina